Buonasera amici ed amiche di Sportissimo Channel, eccomi qui in diretta. Come vedete ho sistemato a tempo di record la telecamera. Questa sera sarò da solo perché appunto c'è stato un licenziamento. Vi vado a leggere intanto le formazioni, o meglio la formazione dei Falchetti, perché non c'è ancora venuta quella dell'Osteria al Pontello, ma l'arbitro è arrivato da poco, per cui si stanno svolgendo tutte le pratiche amministrative e non per partire alle ore 21, mancano 9 minuti, anche meno. Allora, leggiamo un po' come si presentano i Falchetti a questa partita casalinga. Abbiamo in porta Palmieri col numero 12, poi Di Zenzo Antonio, numero 3, numero 5 Grama Cornelio, numero 6 Ruio Roberto, numero 7 Leba Erion, numero 8 De Caro Gianluca, numero 9 Gargano Leonardo, numero 10 Aufiero Luca il capitano. Appunto abbiamo menzionato il portiere Palmieri Salvatore col 12, Gherghi Pasco col 13, col 15 Delle Vedove Luca e col 16 Santo Anastaso Pietro, il presidente, la squadra allenata come sempre da Daniele Centis. Non vediamo, l'ha detto all'arbitro, Angelica, ma la salutiamo, però vediamo la presidentessa che è qui, Teresa, e poi abbiamo Emilia, poco più in là non si vede perché la telecamera è fissa, che è la segretaria. Però attenzione, mi ha raggiunto a sorpresa il mio collega di sventure o di avventure. Cosa è successo, Max? Caro mio, cosa è successo? Ho dovuto fare una faticata perché naturalmente parla più forte perché se no non si sente. No, mi sentono. Si sente? Si sente, amici? Madonna, guarda, 3 tacche, Okay. 4 tacche. Sono venuto ad aiutarti comunque nonostante il licenziamento per girare la telecamera, solo quello. Ma come Non parlerò c'è stato un accordo allora con Sì, Pietro, sì, avete sì. risolto la vostra diatriba? Accordati, sì, oggi mi ha promesso un gol e quindi siamo a posto, insomma. Beh, insomma, ti ha promesso una cosa un po' difficile, francamente. Comunque, già molte persone collegate che salutiamo ovviamente e ovviamente vi auguriamo un bello spettacolo qua da Morsano. Serata, devo dire, da divaning, se mi permetti, perché con quella pioggia che stava cadendo dal cielo, ecco, stato studia, sarei stato volentieri a guardarmi il posticipo. Nel frattempo tu stai gongolando perché hai recuperato un punticino con il pareggio tra Verona e Lecce 2-2 con gol annullato a Lecce. Ero convinto di aver messo 2, guarda, invece ho messo X. E invece hai messo X e l'hai beccata, mannaggia li pescetti. Vabbè, nel frattempo sta iniziando anche l'ultimo posticipo, quindi per la nostra gara di pronostici che vi invitiamo a seguire, di solito mettiamo il post su Instagram, mentre qua su YouTube vi invitiamo a iscrivervi. Adesso stiamo procedendo, come si dice, coattamente, come si dice? Oddio, non lo so. Ecco, vabbè, qua bisogna studiare. Praticamente prendiamo tutti i cellulari e mettiamo iscriviti, così forse ragazzi ce la facciamo a raggiungere la quota. Obiettivo di questa sera almeno una decina, quindicina di iscritti. Esatto, 260, 265 sarebbe il massimo, ecco. Sì. Poi ce la possiamo fare. Invitiamo. Attenzione, vedi che ci sono i primi messaggi. Dai, Falchetti, Sasha. Invitiamo comunque tutti quelli che sono degli ospiti, no? Quella dell'osteria, insomma, no? Tutti quanti quelli a iscriversi al canale. Assolutamente. I nostri amici sono quasi tutti iscritti. Attendiamo nuove iscrizioni di nuovi ragazzi, nuove squadre che si vogliono iscrivere per poter poi permetterci di andare anche a seguirli. No? Tra l'altro giovedì avevamo avuto una richiesta, purtroppo ringraziamo gli amici e i ragazzi dell'Originals 2022 di Col San Martino vicino Farra di Soligo, però era francamente impossibile anche perché Max aveva il gruppo adulti da seguire e quindi non ce la fa in tempo utile. Ecco, se no saremmo andati in trasferta in zona trevigiana, un po' lontana, ma l'avremmo fatta, non c'erano purtroppo le condizioni. Ecco, nel frattempo l'arbitro, ve lo anticipiamo, è Patrick Carli, che abbiamo visto ospite a Calcio 5 Show nella veste di dirigente. L'aveva detto lui in una precedente puntata, non quella di sabato, che appunto ha questo duplice ruolo, e quindi ricordiamo anche l'appuntamento delle 13:45 ogni sabato per l'approfondimento con risultati e classifiche, un commento sia del mondo amatoriale ma anche della PGC. E invitiamo tutti quelli che vogliono naturalmente partecipare alla trasmissione di farsi avanti
Comunque noi diamo spazio a tutti, naturalmente, poi siamo sempre pieni di ospiti, no? Voglio dire, quindi facciamo anche fatica alle volte a tenere la scaletta e tutto quanto, perché tutti vogliono dare voce a questo bellissimo sport che è il calciociclo. Esatto, poi se mi permetti, al momento nel pianeta FIGC devo dire ci sono parecchi risultati positivi, sia del McCann che continua a vincere, addirittura ha vinto 8-0 lo scontro diretto contro Crema, e Pordenone, sesta vittoria di fila, un'altra vittoria per 4-1 contro l'Alto Vicentino, e quindi devo dire fino adesso non stiamo portando bene al momento in A2 Elite, e sia del McCann che nella 2 nazionale, che è il gradino sotto, diciamo, a livello di calcio A5, diciamo, secondo i gradi della FIGC. Poi in Serie C il derby l'ha vinto per 4-3 il Futsal Pasiano, prima vittoria, c'era ospite il buon Alfio Scalla, che salutiamo, e che anche lì abbiamo portato bene, perché si sono finalmente sbloccati dopo il cambio di allenatore con Carlo, il mio ex compagno di squadra, che abbiamo intervistato. E quindi andate a recuperarvi le puntate precedenti, perché insomma sono anche interessanti, ecco, Certo, voglio certo, dire. Ecco. certo. Adesso torniamo qui a Morsano, come in attesa vedete. della Sì. squadra avversaria, diciamo, no? Ecco, poi c'è questo Sal Palm, sempre Forza Falchetti, credo sia il figlio che abbia il telefono del papà, Bravo, ecco, bravo, e bravo. quindi lo salutiamo, credo anche lui presente. E poi, per dovere di cronaca, dobbiamo, innanzitutto chiedo scusa io, no? Pizza Speed, perché l'altra volta avevo sbagliato più volte, il nostro bomber Arion Leba voleva menarmi, giustamente avevo sbagliato il nome. E poi ovviamente il bar La Ruota, dove di consueto c'è il post partita dei Falchetti, e quindi tra l'altro lunedì scorso ti sei perso una pasta asciutta, devo dire fantastica, ecco, quindi te lo dico subito. Vabbè, sarà per la prossima, Max. Quando potrò, sai Ecco, che io sì, non manchi, no? Ecco, nel quando frattempo, possono, naturalmente. Nel frattempo le squadre stanno facendo l'appello. Esatto, dopo che Mister Centis ha dato le ultime dritte, non gli ultimi schemi, ha fatto vedere la lavagnetta, ormai si usa dire così, no? La lavagnetta dove si fanno, si danno le ultime dritte ai giocatori, e quindi adesso niente, praticamente l'arbitro farà il consueto appello, si può per dire, insomma, dove andrà a vedere tutti quelli che sono nell'elenco nella squadra. Se sono proprio loro. Se sono proprio loro, in teoria dovrebbero essere proprio loro, perché ovviamente hanno una tessera e sono anche iscritti, altrimenti non potrebbero essere loro, tra virgolette. Bene, comunque attendiamo comunque la lista, che adesso Enrico andrà immediatamente a recuperare. Sì, beh, io sono Eccolo detto il adesso la recuperiamo. Sono detto il gatto, Esatto. Insomma, il gatto, voglio dire, insomma, è anche abbastanza rapido. Adesso arrivo, Eccoci qua, pronti, perché stiamo alle ultime direttive, stiamo pronti per partire per questa partita. Mancano veramente pochissimi minuti, forse un minuto esatto alla partenza di questa partita. Vi invito a collegarvi numerosi, perché naturalmente adesso siamo pronti per partire per questa partita dei Falchetti contro l'Osteria al Pontello. E quindi adesso, insomma, attendiamo le ultime dritte del Mister Centis, e poi naturalmente la partita sta per iniziare. Naturalmente anche noi ci uniamo di sportissimo alla la lotta contro la violenza sulle donne, naturalmente, e quindi noi assolutamente anche oggi in questa direttissima vogliamo manifestare che non si può andare con la violenza, assolutamente, e quindi insomma no alla violenza contro le donne. Attendiamo.
Eccoci qua, pronti per la partita. Come vediamo, l'arbitro sta dando le ultime dritte e si sta per partire. Falchetti contro Osteria al Pontello, che adesso Enrico finalmente ha recuperato la lista. Come dicevo a Enrico, noi siamo naturalmente bellissima iniziativa, no? Sì, si sono messi un segno rosso come hanno fatto i giocatori di Serie A proprio ieri, e non solo, quindi solidali anche loro alla causa, dicendo no alla violenza sulle donne. Sì. Bene, vado a leggervi la distinta dell'Osteria al Pontello. Abbiamo il numero 1 Bonvicini Riccardo, il numero 2 Alessio Federico, il numero 20 De Marchi Alberto, il numero 6 Florian Fabio, il numero 8 Guerra Mauro, il numero 15 Corocher Matteo, il numero 9 Furlan Massimiliano, il numero 16 Florian Mirko e il numero 10 Ruggeri Claudio. Ecco, spero di aver detto tutto giusto. Abbiamo anche le Flow Vapor Wash Sanificazione. Buonasera ragazzi. Poi forza Falchetti, anche se sono qui a Morsano. Sasha ti dice dai Cornelito. Sì. Diamo un rosso alla violenza sulle donne. Siamo partiti proprio quasi in orario. Allora, adesso arriviamo col cronometro. Bene, siamo partiti anche noi. Abbiamo l'Osteria al Pontello in fase di impostazione. Pian pianino andremo a vedere anche i numeri. Perdono la palla e palla subito passa ai Falchetti con Leba, poi Capitano Fiero. Si sta toccando Leba, si sta toccando, evidentemente un piccolo risentimentino, vediamo. Leba subito Funnamolico con Delle Vedove che tenta di tenere la palla, ma ancora indietro Fiero. Poi si riparte da Gheorghi Pasc, ancora Leba, ancora Pasc che fa un bellissimo lancio per Delle Vedove, ma il numero 10 Ruggeri sparacchia in fallo laterale. Ripartono i Falchetti con Pasc, ancora un passaggio su Leba, poi Delle Vedove, niente, palla fuori, naturalmente palla per i Falchetti, rimessa per i Falchetti, ancora Gheorghi Pasc. Gheorghi Pasc, Leba, va fuori, ancora Delle Vedove. Ricordo che i Falchetti devono sfatare, no, il campo di casa cercando di ottenere una vittoria, ma non sarà facile perché l'Osteria Pontello non ci starà. Assolutamente, ecco proprio l'Osteria con Ruggeri al numero 10, al numero 16 scusate, Florian, palla recuperata dai Falchetti. Ecco, i Falchetti tra l'altro vengono da una vittoria perché dopo l'amichevole di lunedì che abbiamo raccontato contro la Libertà hanno vinto 3-1 a Zoppola. Leba, ed è gol, Arion, Leba, 1-0 per i Falchetti. Bellissima triangolazione, l'uso del pivot, devo dire, Delle Vedove bravissimo perché gli ha dato la palla e dopo Leba chiaramente è stato ottimale nella finalizzazione. Quindi dopo poco più di un minuto, quasi due, i Falchetti sono in vantaggio sull'Osteria al Pontello. Bello scambio, attenzione pericolo! Palmieri, grandissima parata di Palmieri che per l'ennesima volta, no, in queste giornate che stiamo seguendo fa grandissime parate, ma riparte subito. Era la conclusione ancora Pasc di Guerra, ancora Pasc, palla fuori, ancora rimessa per i Falchetti che sono partiti proprio all'arrembaggio, diciamo, ecco, molto forte, molto spinti all'arrembaggio. Adesso un po' di qua, ripartono, si parte con il Capitano Fiero, poi ancora Leba, Gheorghi Pasc, ancora Delle Vedove, ancora un bellissimo triangolo, però Enrico. Uso del pivot, devo dire bravissimo Federico, no? Luca Delle Vedove, esatto. Molto bravo perché ha tenuto il possesso del pallone, attenzione ai 4 secondi, e qui la palla è per il numero 10 Ruggeri passa al numero 8 Guerra che si è reso pericolosissimo con quel tiro parato sventato da Palmieri. Vediamo il capitano Florian, la passa indietro, manovra di Ruggeri, bel dribbling, prova a farsi largo, attenzione a Ruggeri, calcia a lato Max, devo dire un'Osteria al Pontello che sta cercando di reagire dopo lo svantaggio. Ti voglio dire che Leba si è toccato di nuovo la coscia sinistra e non promette niente di buono, però comunque incrociamo le dita. Esatto, incrociamo le dita perché nonostante tutto ha fatto subito gol, ecco, voglio dire. Sì, bellissimo il suo sinistro
che per il momento sta portando in vantaggio i Falchetti. Vediamo il numero 8, Guerra perde palla in impostazione 4S. Ripartiamo con Gheorghi Pask, ancora leva subito dribbling, poi Pask. Sparacchia il numero 16, ho detto 4S perché è il nome dell'associazione, ma la squadra si chiama Osteria al Pontello, S di Naonis per la precisione. Palla Timax. Eccoci qua di nuovo con Leba che riparte con l'azione, ancora Pask, poi di nuovo su Delle Vedove, il pivot. Leba, grandissimo dribbling di Leba che parte un tiro da fuori e ancora con Delle Vedove e calcio d'angolo per i Falchetti. Comunque bellissima ripartenza dei Falchetti, pronti col calcio d'angolo. Ancora Leba, che due! Arion! Leba 2-0. I Falchetti proprio sono partiti a sprombattuta. Ottimo inizio per i ragazzi guidati da coach Centis. Leba si è fatto trovare pronto sul calcio d'angolo e diciamo ha seccato il portiere. Attenzione, ancora lui. Ancora Leba con triangolo Delle Vedove che però si incespica un pochino, ma poi Pask si fa anticipare e rimessa per l'Osteria. Credo sia fallo a favore di Ruggeri dell'Osteria, fallo. Sì, un fallo fischiato dall'arbitro Carli, fallo di Pask, di Gheorghi, e riparte l'Osteria. Vediamo sulla fascia destra, palla al pivot, Capitan Florean, che però non riesce a trovare il suo compagno, palla ai Falchetti. Aufiero, ora per Gheorghi Pask, indietro di nuovo per Capitano Fiero parte all'indietro, però fa un piccolo passaggio sbagliato all'indietro che poteva essere pericoloso, Rico. Sì, devo dirti, attenzione, adesso c'è una conclusione di Capitan Florean per l'Osteria al Pontello che cerca di dimezzare lo svantaggio. Al momento 6 minuti di gioco, Falchetti in vantaggio per 2-0. Conclusione a lato, nel frattempo dell'Osteria al Pontello, Palmieri comunque c'era. C'è sempre Palmieri. Invitiamo tutti quelli che sono comunque a seguire la diretta a iscriversi al canale, perché non basta seguirla, bisogna anche iscriversi, giusto Enrico? Assolutamente sì, abbiamo voglia di raggiungere il traguardo dei 260 iscritti e ovviamente dateci una mano almeno con l'iscrizione. Riparte l'Osteria al Pontello, 6 minuti e 40 secondi, poco più. Palla numero 8, Guerra, vedete che comunque muovono molto velocemente il pallone. Numero 16 Florean, conclusione del numero 6 Florean, scambiato, sono fratelli, Fabio Florean, il capitano, e Mirko, o cugini probabilmente, questo non lo sappiamo, lo appureremo durante la pausa. Intanto ripartono i Falchetti con Gheorghi Pask che tenta un lancio lungo ma intercettato. Attenzione, ancora Aufiero. Sempre presente Leba, anche qui è andato in cerca del recupero. Devo dire questo gli fa onore, anche perché se non molli mai neanche questi palloni che praticamente era una palla sparacchiata da Aufiero, senza arte né parte, però ha provato comunque a portarsela in dote. Ecco, di nuovo i Falchetti in avanti. Ancora Leba però viene intercettato e rimessa subito per i Falchetti. Ecco Max, questa sera abbiamo un aiutino dalla regia. Riparte attenzione all'Osteria in contropiede, era un probabile 3 contro 2, bellissimo gol del capitano Fabio Florean che riduce le distanze con una conclusione che ha baciato il palo e si è insaccata nella rete dei Falchetti. 2-1 per i Falchetti, quindi i rossoblu che subiscono questo gol da parte dell'Osteria al Pontello con una conclusione da fuori, devo dire micidiale questa conclusione. Bellissimo gol perché insomma traversa gol, insomma. La palla ha baciato ha baciato il palo e si è infilata. Attenzione al contropiede, ancora lui, Fabio Florean prova la conclusione. Stavolta va a lato. Si sono galvanizzati questi ragazzi. Sì, veramente, l'Osteria. Si riparte con Palmieri. Ancora Capitano Fiero, i Falchetti riprendono il gioco. Ancora Capitano Leba. Lungo per Delle Vedove. Ancora Leba. Tenta un dribbling, tenta di fare qualcosa di più.
E qui si poteva sfruttare, attenzione, palla in movimento, infatti viene cambiata. E qui c'era la possibilità di fare meglio, era un bel contropiede, purtroppo hanno tergiversato e adesso la palla è a favore dell'Osteria al Pontello, che arriva in avanti, cerca il pivot, ma Palmieri fa buona guardia. Si riparte con un bel lancio lungo per il pivot delle Vedove cerca di trattenere la palla, non chiama nessun fallo arbitro, ma subito Pask recupera, ma ancora mi fanno impazzire con questa telecamera, devo spostarmi di qua e di là, non capisco più. Devo dire, Max, qui bisogna fargli i complimenti perché duplice ruolo, cameraman e anche cronista non è facile. No, ecco. intanto ti devo ringraziare perché io insomma sto seguendo quelli che conosco e tu magari devi comunque in qualche maniera seguire la squadra avversaria, no? Quindi non è così semplice impararsi a memoria i nomi in 4-4. Tra l'altro, guarda, non mi ero accorto appunto di questo doppio Florean, che sono Fabio Florean, tra l'altro uno col 6 e uno col 16, che è Mirko Florean. Dopo, siccome hanno anche tifoseria in tribuna, non come l'Atletico Conegliano, diciamo non rumorosa come l'Atletico Conegliano, però devo dire quantomeno almeno un po' di seguito. Fallo laterale guadagnato da Leba, caro Max, riparte capitano Fiero. Sì, si riparte proprio da Fiero, dietro per il portiere Palmieri, e adesso Gheorghi Pask, e poi ancora Pask per Leba ancora, Delle Vedove con un piccolo rimpallo, ancora Delle Vedove, la riporta indietro per grandissima parata di Bonvicini molto bravo coi piedi, ancora Gheorghi Pask, ancora Leba da fuori. Insomma, i Falchetti non ci stanno a questo gol dell'Osteria e quindi vogliono riportarsi al doppio vantaggio. Ancora palla rimessa per i Falchetti. Si riparte da Gheorghi Pask. 11° minuto passato da poco. Aufiero deve recuperare il pallone, lo fa con la suola. Eccoci qua di nuovo con Leba per Gheorghi Pask per Leba. Qui aveva trovato benissimo il secondo palo Max, Leba è arrivato puntuale all'appuntamento, non è riuscito a trovare lo specchio della porta, però bella azione dei Falchetti, riparte l'Osteria al Pontello col portiere Bonvicini per i suoi laterali, palla al numero 8 Guerra, vediamo come imposta, vediamo la conclusione da fuori del numero 10 Ruggeri, Guerra per Ruggeri, conclusione deviata e la palla ritorna ai Falchetti. Palla a te Max. Si riparte con Leba, poi capitano Fiero, è entrato Di Zenzo, attenzione, è entrato Di Zenzo, è uscito Pask, ancora Delle Vedove, però perde la palla Enrico. Fino adesso Delle Vedove mi è piaciuto, si è comportato bene, mantiene il possesso della palla. Chiaramente il ruolo del pivot, avendolo fatto per molti anni, è molto delicato, a volte puoi essere un attimo preso in contropiede, però comunque i suoi compagni lo stanno cercando, questo è sinonimo di fiducia. Riparte l'Osteria al Pontello, vediamo, non riesco a vedere il numero in questo momento, comunque riceve Guerra che viene anticipato, contrastato. Con Grama che è entrato. Grama è entrato ed è uscito proprio Leba, l'autore dei 2 gol. Ha sfiorato anche il 3-1, vediamo Ruggeri, la palla arriva a Florean, il capitano Fabio Florean, conclusione a lato, vediamo che c'è il primo time out quando siamo arrivati, caro Max, a poco più di 12 minuti, quasi 13, no? Adesso stoppiamo un attimo, ero partito con qualche secondo di ritardo, quindi 12 minuti e 48 al nostro cronometro, insomma siamo lì in coordinamento con gli arbitri, vediamo i commenti. Bravo Max, Sasha ti fa i complimenti, quindi stai facendo un ottimo lavoro, non montarti la testa. Ecco, Antonio Loris, dai, vogliamo in campo Ionita, Cornel il bomber dei Balcani, dai Cornel che aspetto il tuo voto al Fanta. Grande Antonio Loris, o Loris Antonio. Andrea Pegoraro, il nostro amico Peg, ci dice molto bene la telecronaca, quindi vedi che stiamo migliorando. E Max ed Enrico, continuate così. Max, possesso palla, ti chiede Sasha, le percentuali vogliamo. Sasha è troppo pignolo, io purtroppo devo dirti che però il possesso palla è 45 e 55-45 per i Falchetti, quindi 55 ha avuto più possesso palla dei Falchetti perché hanno anche avuto più occasioni, onestamente, bisogna dire la verità.
Vorrei dirti che c'è Sara Di Zenzo, Forza 1, sei bellissimo e bravissimo. Ragione, Ecco, quindi è giusto anche quello che dice Sara. Nel frattempo ripartono i falchetti, ripartiamo col cronometro. Vai Max. Capitano Fiero che tenta dribbling, un passaggio per è entrato De Caro che è entrato e quindi riparte con Grama, poi Di Zenzo, ancora Capitano Fiero, l'unico rimasto in campo sin dall'inizio, tutti gli altri sono cambiati, ancora De Caro per Di Zenzo, ma niente da fare, riparte subito la ponteria. Vabbè, l'Osteria. Hai fatto un mix, no? Grande Max, perché lui tra l'altro ha rischiato il licenziamento, voglio dire, ma fino adesso Pietro non è entrato, quindi sei anche salvo, voglio dire. Nel frattempo gioco fermo, noi ce la ridiamo e ce la raccontiamo pure. Comunque per il momento sempre 2-1 per i falchetti, quando siamo arrivati al 13° e quasi 14° del primo tempo. Falchetti contro Osteria al Pontello. Vediamo palla Max. Eccoci qua di nuovo con Capitano Aufiero, come ripeto ancora, l'unico rimasto sempre in campo. Poi L'Highlander, Grama che tenta un dribbling, però perde la palla. Attenzione, ancora a conclusione di Fabio Floriani, il capitano, sempre lui che ha fatto il gol del 2-1 con una conclusione da fuori. Si riparte con Di Zenzo per Capitano Aufiero. Indicazione di Mister Centis. Ancora De Caro che tenta un dribbling, ma niente da fare. Ancora palla ai falchetti, rimessa per i falchetti. Si riparte da Grama per Di Zenzo dietro per Capitano Fiero subito su De Caro, il pivot di adesso, palla a calcio d'angolo per i falchetti. Ecco, io vorrei fare un appunto, le scarpe di Zenzo, devo dire, si vedono molto bene, qualsiasi. Sì, attenzione, contropiede di Florian è fermato. Bravissimo Capitano Fiero a sventare questa minaccia. Sì. Attenzione, palla all'Osteria Pontello sulla rimessa laterale destra, numero 20 appena entrato De Marchi, attenzione, palla al pivot Fabio Florian che passa al numero 10 Ruggeri, conclusione, De Caro rimpalla, attenzione, Fabio Florian riparte, numero 10 Ruggeri si libera di Grama, ma viene contrastato Da Caro, guadagna una rimessa laterale, attenzione, numero 20 abbiamo De Marchi scambia, vediamo, trova, è liberissimo ancora Fabio Florian quando siamo giunti al 15°, 2-2 dell'Osteria al Pontello. Qui bellissima la manovra tra De Marchi e poi palla che è arrivata ancora a Fabio Florian e qui ha alzato la palla, Palmieri era già per terra e quindi 2-2. E niente, si riparte da questo risultato di parità e subito i falchetti riprendono il loro possesso di palla. Si riparte con Grama che tenta un dribbling, ma niente, ancora sta studiando, passa per Di Zenzo, colpo di tacco bellissimo, ma viene intercettato. Ancora Grama che tira da fuori, ma a lato. Sì, c'era Bonvicini che comunque faceva buona guardia. Riparte l'azione dell'Osteria al Pontello con il numero 8 Guerra per il laterale, il numero 10 Ruggeri prova a farsi vedere, ancora palla al suo compagno, parata di Palmieri, una bellissima azione ancora sull'asse Ruggeri-Guerra, conclusione di Guerra, ma c'era Palmieri. Momento difficile per i falchetti, da 2-0 2-2 li vedo un po' quasi, diciamo, frastornati da questo 1-2 dell'Osteria al Pontello. Chiaramente le partite a calcetto non sono mai finite, neanche quando si è sopra di 3 gol a 2 minuti dalla fine, caro Max, anche perché c'è il portiere di movimento che si può usare. Attenzione perché il numero 20 De Marchi, lasciato inspiegabilmente solo su un'azione da parte dell'Osteria al Pontello, falchetti un po', diciamo, addormentati, perché da 2-0 a 2-3 nell'arco di 10 minuti, quindi Centis giustamente richiama all'ordine la sua squadra. Rientra Leba. Vai Max. Attenzione con Pascal che anche lui è rientrato, però pure lui perde la palla. Attenzione, in questo momento i falchetti sono un attimino nervositi, si sono arrabbiati un pochino e riparte Pascal per Leba su Leba ancora, passa la palla indietro per Capitano Fiero, poi Palmieri ancora Aufiero, si ritorna su Gheorghi Pask, detto dribbling, ancora Pask, tenta tiro da fuori, ma viene ribattuto e rimessa dalla destra per i falchetti.
ancora a Capitano Fiero, ancora capitano, insomma, Leba che mi sembra sempre un capitano, ma anche lui, insomma, si riparte da Gheorghi Pas che però stava per perdere la palla. Enrico. Hanno preso le misure quelli dell'Osteria al Pontello, sicuramente il fatto di non aver avuto, diciamo, Leba da marcare li ha un attimo avvantaggiati, però comunque si sono resi pericolosi parecchie volte dalle parti di Palmieri e prima o dopo, un po' complice anche la disattenzione difensive, devo dirti la verità, hanno trovato questo ribaltamento da 2-0, erano sotto e sono adesso avanti per 3-2 quando siamo arrivati al 18esimo. Attenzione, palla recuperata dai Falchetti. Riparte con Leba, il punto di Leba, niente da fare. De Caro però qua l'arbitro non dice. Richiamano l'arbitro per un probabile fallo su De Caro, chiaramente verrà poi visionata la moviola, questa non c'è il VAR chiaramente in ambito amatoriale. Era la conclusione di Leba che è andato vicino al 3 pari. Attenzione, contropiede da parte dell'Osteria Pontello, ancora Florian, il capitano, si accentra, conclusione diretta da Fiero, c'è il numero 2 in campo Lessio che guadagna la rimessa laterale. Batte Lessio, vediamo, a 4 secondi rischia il cambio proprio al limite, conclusione del numero 10 Ruggeri da fuori, senza assolutamente alcuna velleità. Palla fondo campo per Palmieri. Vai Max. Si riparte da Gheorghi Paschi, il numero 13, poi ancora per è rientrato Delle Vedove, ancora Leba anticipato dal difensore dell'Osteria al Pontello, il numero 10. Il numero 10 Ruggeri che molto spesso si fa vedere pericolosamente in avanti. Attenzione, rimessa laterale, batte Gheorghi, rimpallato subito da Ruggeri. Vai Max. Ancora Gheorghi sempre della rimessa, si riparte con lui dall'indietro per Capitano Fiero che tenta il tiro da fuori, però purtroppo finisce alto sopra la traversa. C'è un time out, siamo quasi al 20esimo, quindi mancano ancora 5 minuti abbondanti, caro Max. Devo dire i Falchetti un attimo frastornati da questo 1, 2, ribaltamento. 3, insomma, non è facile accettarlo naturalmente, quindi si sono un attimino scaldati gli animi, no? Per qualche piccolo errorino di troppo, forse difesa, forse per la troppa voglia di andare a fare il terzo gol. E poi si sono fatti prendere in contropiede più di una volta, devo dire, no? Si sono fatti infilare, quindi bisogna un po' anche stare attenti. Certo, alle volte bisogna anche cercare di ragionare un attimino invece di buttarsi subito, no? A tentare di rimediare la partita, perché c'è tempo, diciamo che abbiamo tutto un tempo. Ma ci sono ancora 30 minuti, chiaramente qualche disattenzione ci può stare, l'importante è adesso cercare, diciamo, di rimediare a questi errori. La palla adesso è dell'Osteria al Pontello nelle mani del portiere Bonvicini, che si è fatto anche notare per un'ottima parata evitando il 3-3 di Leba. La vediamo Lessio sulla fascia destra, guadagna però Leba la palla. Leba ancora per Capitano Fiero, che ricordo è veramente Highlander perché non è mai uscito per tutto il primo tempo fino ad ora. Poi Pasc, ancora Leba contrastato da Lessio. Qua si va naturalmente fallo. Ecco, speriamo non si sia fatto male. Si scaldano un po' gli animi, speriamo insomma tutto quanto ritorni nei ranghi. Ecco. Che naturalmente non voleva il fallo il difensore, ma invece era fallo netto, diciamoci le cose come stanno. Sì, era fallo netto, poi bisogna capire se è stato detto qualcosa a Arion che ha chiaramente reagito, ma deve stare attento, deve resettare, ripartire, perché comunque sta giocando bene e i Falchetti hanno bisogno di lui per diciamo ritrovare la pericolosità davanti. Vediamo come battono questa punizione. 3 in barriera, che questa è una soluzione molto rischiosa da parte del portiere, dovrebbe scalare il 10. Vediamo se Leba tocca per Pasca, gliela ritocca. Paolo, attenzione, ed è gol di Aufiero. Grandissimo gol di Aufiero che riporta i Falchetti in parità. Sì, conclusione bellissima di Leba, palo a Bonvicini battuto e si è fatto trovare pronto sulla respinta Capitano Fiero, sempre loro, gli autori tutti e due del 3-1 in quel di Zoppola, anche stasera a segno entrambi, doppietta di Leba come a Zoppola e gol di Capitano Fiero. 3 pari quando siamo giunti al 21esimo e 25 secondi. Attenzione, palla in contropiede, pericolosi, Lessio dell'Osteria Pontello, si scontrano Delle Vedove e un giocatore, il numero 9 Furlan, ed è fallo per l'Osteria al Pontello, a favore dell'Osteria al Pontello, che batte subito Florian, dribbling su Leba, conclusione di sinistro molto pericolosa ma fuori.
a Palmieri ovviamente faceva buona guardia. Palla Max. Allora Palmieri, dicevamo, poi si riparte con il capitano Fiero, ancora Leba che fa subito un bellissimo lancio per Delle Vedove che si ferma un attimino, tenta un triangolo ma non riesce con Leba e gli sfugge la palla, forse ha avuto un po' fretta, no? Beh, guarda, comunque Delle Vedove sta tenendo tutti i palloni, quindi devo dire ottima la sua prestazione. Vediamo, attenzione, il numero 10 cerca una palla in avanti, Ruggeri, però è di nuovo in mano, o meglio nei piedi dei Falchetti. Si riparte con Gheorghi Pasche per Delle Vedove perde la palla, però si recupera ancora con Gheorghi Pasche. Attenzione, riparte l'Osteria al Pontello, ancora Ruggeri per Florean che cerca il secondo palo. Bellissimo questo scambio, questo fair play, vogliamo vedere azioni e gesti del genere. Palla numero 10, conclusione deviata, Leva ovviamente spazza via, vediamo Alessio un po' in difficoltà, ma la palla arriva a Bonvicini la prende tra le mani e la lancia lunga, attenzione, intercettata dalle Vedove. Leba si è forse fatto male, speriamo di no, il numero 10, attenzione, Ruggeri, palla intercettata da Pasca, fase diciamo movimentata della partita, continui scambi di fronte, siamo arrivati al 23esimo, 3-3 fra Falchetti e Osteria al Pontello. Riparte. Si riparte con Gheorghi Pasche, che si parte dalla difesa. Gheorghi Pasche per Delle Vedove, subito guarda, alza la testa e tenta un triangolo con Leba, ancora Pasche, di nuovo fallo di rimessa per i Falchetti che ripartono in zona d'attacco naturalmente, e qua vediamo subito che Pasque tenta un passaggio per filtrante per Leba, no? Era una bella idea, non era di facile realizzazione, però rimessa laterale per Osteria al Pontello. Vediamo sempre Ruggeri sulla fascia destra, la ripassa Alessio. Scambio, vedete che giocano con un 2-2 a differenza dei Falchetti che invece prediligono l'1-2-1. Ancora, no, è entrato Leonardo in campo, vediamo lo scambio, ancora Fabio Florean che ha cercato di rendersi pericoloso, la palla a Palmieri. E i Falchetti si affidano appunto a Gargano con il suo estro, no? Per cercare di dire l'esperienza. Esatto, per cercare di scardinare la difesa dell'Osteria, però insomma manca poco ormai. Sì, siamo esatto al 24esimo, passato già abbondantemente da più di 20 secondi, rimessa laterale e vediamo l'Osteria al Pontello che cerca l'ultima azione probabilmente del primo tempo, con sempre Ruggeri, attenzione, Gargano fermato da Ruggeri, il numero 9 riparte contropiede Furlan, ancora Ruggeri, calcia deviato da Ofiero, guadagna un calcio d'angolo l'Osteria al Pontello. Vediamo come si dispongono i Falchetti. Conclusione, arriva di testa il numero 15 Corocher, alto sopra la traversa. L'arbitro Carli, diciamo con un duplice fisco, manda tutti nella pausa e quindi anche noi per il momento vi salutiamo. Certo. E un piccolo commento vuoi fare su questo primo tempo? Una partita che non ci ha annoiato assolutamente, perché 3-3 è una partita bellissima, con anche un po' di nervosismo in campo, però insomma ricordiamo che è stata una partita che è partita insomma con 1-2 dei Falchetti e poi c'è stato il ribaltamento 3-2, poi 3 pari. Invitiamo comunque tutti quelli che sono in ascolto in questo momento a non scappare via, perché subito ripartiremo col secondo tempo, e chi non si fa ogni sabato sul Calcio 5 Show, no? Con grandissimi e graditissimi ospiti, e se qualcuno volesse partecipare naturalmente ci può scrivere alla nostra mail, no? Assolutamente, mail 2021 @gmail.com. Bravo Max che te la sei ricordata, perché non è facile. Bene, momento di pausa per noi e ritornate fra pochissimo sempre qui da Morsano. Per il momento Falchetti 3, Osteria al Pontello 3. Finisce in parità questo primo tempo e ci vediamo tra pochissimo per il secondo. Ciao. Tipo